I miei amici reagiscono alla mia prossima canzone Seconda cosa, non me l'aspettavo, cioè, spacca, una gomma Fortissima, mi piace un sacco, brava Bellissima, mi piace un sacco, giuro Spacca, ma è stra diverso quello che fai di solito Spacca, bello, bellissimo, davvero bello Ah, ma te lo giuro, è stra diverso, di solito ho delle canzoni belle Però questa è molto mood ora, molto bella Mi piace un sacco, davvero brava Grazie